Lino, sai dirmi che ore sono adesso? Certo, signorina! È ora di andare a mangiare! Cus Cus sul Nilo! Pomeriggio con gli amici, noi giochiamo e siamo felici! La più grossa pesca di tutti i tempi! E ora? Il giorno! Ma certo! Sono le zampe di un uccello! Dormiamo anche noi, mio dolce amico!